About 1 week ago, circa una settimana fa, when the Lord showed me a dream, quando il Signore mi ha mostrato un sogno, I was in the aircraft mi trovavo nell'aereo coming to you, venire a voi and I could see the sea that is here, e the sea, potevo vedere il mare che c'è qui, and then I could also see the poison, e potevo anche vedere l'inquinamento, the poison that is in the people, in the community by that sea. e anche il veleno che c'è in quella comunità che vivono vicino a quel mare. Let me repeat this. Voglio ripetere di nuovo. About a week ago, Circa una settimana fa, I need to find the exact day. I need to go back to the web and find the exact day. io devo scoprire il giorno esatto. The Lord showed me a dream, Il Signore mi ha mostrato un sogno and He was sending me to you. e Lui mi stava mandando a voi. And as the Lord was sending me to you, E mentre il Signore mi stava mandando a voi, He showed me you, the people living by the sea. e mi ha mostrato voi, questo popolo che vivono vicino al mare. In the dream, Nel sogno I thought it's a lake. A lake. pensavo che era un lago. A lake, yes. In the dream, I thought it's a lake. In quel sogno pensavo che era un lago. And I was in the aircraft. E io mi trovavo nell'aereo. In fact, it is amazing. È veramente sorprendente. He even made me know the exact aircraft. Lui mi ha fatto sapere addirittura che tipologia di aereo stavo prendendo. And I was very shocked yesterday when we used the exact aircraft. E ieri mi ero così meravigliato quando ho visto lo stesso volo che abbiamo preso. But as I was coming to you, Ma mentre mi stavo avvicinando a voi, a people living by that lake, which now I know is a sea, le persone che vivono vicino a quel lago, che ora so che è un mare, and I could see the poison, e riuscivo a vedere il veleno. the poison in that lake. Il veleno che c'è in quel lago. Now I know Ora io so that it is a sea che è mare in that community. in quella comunità. And then E poi the Lord, as He sent me to you, il Signore mentre mi mandava a voi, I saw the Lord take away the poison. vide il Signore togliere il veleno. Hallelujah. Alleluia. This is very stunning to me. Questo è davvero meraviglioso a me. This is very shocking to me. Questo veramente mi ha sbalordito. I even went live on radio Addirittura sono andato live sulla radio when I said, quando ho detto: I see the Lord take away poison from a lake. io vedo il Signore togliere veleno da un lago. So I want to understand, Quindi voglio comprendere, is the poison also in the water or what? il veleno c'è anche dentro l'acqua oppure no? Because finally, Perché infine I saw the Lord replenish. If you listen to that prophecy, ho visto il Signore risistemare. Se ascoltate bene quella profezia, you hear me say that the Lord replenished and put pure water, clean water. si sente io dire nelle profezie che il Signore ha risistemato e ha dato acqua puro In the dream. nel sogno. So it was very shocking to me. Quindi mi ha scioccato davvero tanto When I arrived yesterday, quando sono arrivato ieri and the deputy mayor, assessor, e poi l'assessore met me and talked about poison mi ha incontrato e mi ha parlato riguardo il veleno that the Lord needs to remove from this area. che il Signore deve togliere da questa zona. I wanted to say this Io volevo dire questo about the healing that is coming here. riguardo le guarigioni che sta per succedere qui. It is a phenomenon. È un fenomeno. The Lord Il Signore showed us His power. sta mostrando a noi la sua potenza. The Lord is visiting the nation. Il Signore sta visitando le nazioni. Visiting the nation. Sta visitando le nazioni ora con la potenza, con potenza, è potenza, è per potenza, ora, Right now. ora. So it's amazing to me Quindi è sorprendente a me that the Lord speaks to me about healing
the air here Che il, and Si- the pollution here. che il Signore mi parli riguardo guarire le acque qui e l'inquinamento che c'è nell'aria, Take away the poison. di togliere il veleno. So the Lord Quindi il Signore is going to remove the poison from this area. toglierà il veleno che c'è in questa zona. The Lord has brought me using an aircraft here. Il Signore mi ha portato qui attraversando un aereo In the community by the sea, I thought it was a lake, by the sea. e quella comunità vicino al mare che pensavo una volta era lago. And I've seen the Lord take away the poison E io ho visto il Signore togliere il veleno, from this land. togliere il veleno da quella città. I've seen the tumors disappear. Io ho visto i tumori scomparire. Number 2, Punto numero 2, I have also seen, io ho visto the Lord take away prostate cancer, prostate. Io ho visto il Signore togliere cancro del prostate And I see greater detail. I have a lot more detail. e io ho più cose in dettaglio. How he showed me how he was removing them. Il Signore mi ha mostrato come Egli stava togliendo questo And then taking away the poison from that community. e togliere quel veleno da quella comunità. I don't know why he made me see as if he was going to remove and replenish. Io non so come Put new water mi in ha this fatto community. vedere di come Lui toglierà e poi rimetterà un'acqua nuova, fresca. So I have greater detail. Quindi ho le cose più in dettaglio. There are some details I don't share, but I have greater detail. Ma ci sono alcuni dettagli che non condivido, ma io ho tanti dettagli.